Antonio Gramsci negli anni '20 scrive delle pagine intensissime sulla tradizione, spiegando che la tradizione non ha nulla a che fare con le cartoline che ripropongono un passato sempre uguale e che è la ripetizione all'infinito di cose che non appartengono più alle persone. Gramsci parla di tradizione come anima del popolo, come linguaggio delle persone. Questo vale anche per le nostre ricette. Quando abbiamo a che fare con le ricette della nostra tradizione, non abbiamo a che fare con qualcosa di immutabile che non cambia mai. Le nostre casalinghe aggiungono sempre qualcosa che ha a che fare col tempo, con i prodotti che ci sono, con la povertà, con quello che possono permettersi, e questo rende le loro ricette sia tradizionali che sempre rivoluzionarie. E questo è lo spirito di Filindeu, e con questo spirito cominciamo questa puntata. E cominciamo la nostra puntata per parlare di cebada, oppure cevada o seada, dipende dalla zona della Sardegna, perché voi sapete che in Sardegna della stessa cosa esistono 1000 nomi, è una lingua meravigliosa. Bene, questa cevada, secondo il Wagner, viene dalla parola cebu, che significa grasso di animale, oppure secondo altri cebar, che significa appunto cibarsi, ma altri ancora pensano che sia segada, cioè tagliata in due, è un sacchetto di pasta di semola dentro la quale viene messo del formaggio vaccino. Per preparare la seada ci vuole semola con strutto, quindi pasta violata, bisogna lavorarla molto, bisogna aggiungere delle uova, dopodiché strutto, uova, pasta, appunto la semola, dopo averla lavorata tantissimo, si mette dentro il formaggio, che deve essere formaggio vaccino, deve essere un formaggio fresco. Dopodiché si mette a friggere nell'olio e la seada è pronta per soddisfare tutti i vostri appetiti. Potete aggiungerci o miele di corbezzolo o miele di castagna, è veramente buona. Ed eccoci finalmente giunti da signora Badora, buongiorno. Buongiorno, piacere e benvenuto a casa mia. Ben trovata. Allora, noi diciamo sasebada e lei come dice? Sasebada. Sasebada, va bene, era Sasebada. uguale. Ci sono tanti modi in Sardegna, ma noi almeno lo diciamo uguale. No, a me dà fastidio a volte anche su Facebook, le seade. Quale seade? Sono sebade. Volevo chiederle questo, ma sin da bambina mangiavate questo piatto, lo faceva mamma, vero? Da sempre, io l'ho sempre... Le faceva mamma, poi io ero una di quelle bambine che se vedeva una cosa riusciva a entrarci in quella casa fino a che non la imparavo. Ma allora era facile imparare le cose o erano molto gelosi dei loro segreti? No, gelosia zero. Perché la gente, anzi, perché dicevano, devi imparare, perché poi quando sei grande, che già avevano deciso che avevi la famiglia, che dovevi barcamenarti anche con il poco, perché alla fine una cevada era un pranzo o una cena. Ecco, vedete, questa è una di quelle cose importanti. La seada, la cevada, era un piatto unico ed era molto più grande di come ce la propongono. Ma generalmente si aveva la grandezza di un piatto. Un piatto umano. Di un piatto normale. Allora, quando sto parlando io, c'erano i piatti di ferro smalto. Bene, adesso cominciamo con gli ingredienti, mi tolgo la giacca perché così sono più tranquillo e ci spiega che cosa ci vuole per preparare la cevada. Metto la giacca a posto. Allora, gli ingredienti sono questi: un pugno di semola, buccia di limone grattugiata, formaggio. Ecco, il formaggio che tipo di formaggio usiamo? Pecorino. Pecorino? Pecorino. Ma è vero che il pecorino, per renderlo più acido, verrà lasciato per 2 giorni sotto un panno umido, per renderlo ancora più... No, quello che si mette anche al caldo dentro una pentola
coperta, avvolto in un tela, però quello è quando è appena fatto. Cominciamo a preparare. Qual è la prima cosa che si prepara? Si prepara un bicchiere d'acqua. Un bicchiere d'acqua. L'acqua allora era di fontana, giusto? Non è l'acqua del rubinetto. Anche questa, ma guardate quanta acqua c'è. Niente. Abbiamo cominciato col mettere un poco acqua nella pentola, lei ha messo a fuoco. La seconda azione è quella di tagliare il seconda formaggio. è tagliare il formaggio. Scusate, con la mano sinistra perché sono anche mancina. E non l'hanno mai corretta. E mi hanno corretto a scuola. E cosa le dicevano? Mi ho preso di bacchettate. Anche scappata sono da scuola. Da scuola? Eh sì. Ecco, questa dose per quante persone è? Ma qui ne verranno 10, 15 anche, dipende da come le vuoi fare. Adesso io non le faccio più tanto grandi, perché faccio la sfoglia molte volte con la macchinetta, che c'è il motorino, quindi le faccio in base, però facendoli così oggi le faccio anche più grandette volendo. Ma ecco, come si fa a riconoscere quando ti portano una seada? Qual è se bisogna aprirla? No, fino a che non la apri, che la provi. Ecco, e quando la apri e la provi che cosa trovi che ti fa dire no, questa non è fatta bene? C'ha anche un certo profumo, Poi se la conosci la serata, se la mangi una volta questa e vai domani a mangiare l'altra, ti accorgi subito della differenza. Quindi il formaggio quindi noi abbiamo messo un po' di acqua nella pentola. Sì. Abbiamo messo un po' di acqua nella pentola perché non si appiccichi il formaggio, giusto? Sì. Che ha riscaldato. Poi tutto questo. Quanto è questo formaggio che abbiamo messo? Quanto formaggio abbiamo messo? 1 chilo. 1 chilo di formaggio, di questo pecorino abbiamo detto, e adesso sta riscaldando e si scioglierà naturalmente. Quindi voglio dire, la seada quando viene aperta deve filare. Sì. Perfetto. Adesso però piano piano, infatti il fuoco è basso, vuole basso, perché deve avere il tempo di squagliarsi. E quel po' di acqua l'aiuta perché lo riscalda. Adesso abbiamo messo un po' di semola nel formaggio. Perché abbiamo messo un po' di semola nel formaggio? Vede? Perché rimane più compatto. Perché rimane più compatto. Naturalmente la domanda era retorica perché chi un po' se ne intende sa bene qual è il ruolo della semola negli alimenti. Dunque abbiamo messo la semola dentro, dentro, che bella, il colore tra l'altro è molto bello. Ma ecco, adesso si mette il limone, in questo momento si mette il limone. Naturalmente questa azione va fatta col fuoco perché si continua. No, per il limone no. Ah, ok, perfetto. Che ha un contrasto molto forte il limone col formaggio, no? Che poi è il segreto della seada. Ok, vuole che l'aiuti? No. Guardate un po' la consistenza del formaggio dove abbiamo messo un po' di semola, avete visto un pugno di semola, il limone l'abbiamo messo tolto dal fuoco e abbiamo creato quello che poi verrà messo dentro quel sacchetto, quella seada è una specie di sacchetto. La seada è un piatto unico ed era molto più grande, oggi ci fanno queste seade piccoline, ma in realtà prima era grande come un piatto e quindi è un piatto che ha perso un po' la sua collocazione nella tavola, insomma così. Prima era un piatto unico, si mangiava quello e basta. Ma se io dico che la seada veniva mangiata nei giorni di festa, sto sbagliando? Sì. Si mangiava quindi tutti i giorni? A Pasqua c'erano le casadine, a Natale magari si facevano, ma ripeto, la gente le faceva spesso perché c'era molta pastorizia. Ecco, lei sta un po' di acqua, cosa serve quest'acqua adesso? Cosa sta facendo? Sta Anche preparando... pulita, Sì. Ma adesso cosa sta facendo? Ecco. Ecco. Devo dire che non me l'aspettavo, lo sa. Adesso sono... Quindi l'acqua serve per inumidire le mani per prendere il formaggio. Per poterlo lavorare. Prenderlo in mano. Ma l'olio si usa per la sevada? Si è mai usato l'olio? Pasta, no? Sì. Sì. Nella pasta ci deve essere lo strutto e le uova. Perché è pasta violata, giusto? Quindi Pasta violata, esatto. si usa la semola. Ma è una semola particolare o è la semola normale che tutti quanti conosciamo? No, la semola, adesso anche il rimacinato va bene, però io preferisco la semola.
Beh, la semola ha anche un colore molto bello, poi tra l'altro. Sì, Certo. ma poi ha un'altra consistenza. Quanto ne mette per queste? A occhio faccio. La famosa a occhio, no? Tu chiedi sempre alle massaie quanto ne metti e loro ti rispondono a occhio. Quello che è un'unità di misura personale, ognuno mette la sua. Sì, poi io sono abituata, quando a volte faccio, che so, minestrone, vavellardo, quando lo faccio c'ho i pentoloni in cantina, lo faccio per tutti. E allora mi dicono, ma quanto l'hai fatto? Boh, dopo ho fatto 2 spadelle, ne ho fatto 2 pentole, ma è bastata per tutti. Allora sembra la Po alla mia casa, perché arrivano tutti con i contenitori. Cioè, tutti sarebbero i 10 figli con i loro figli, quindi quanti siete in tutto? In tutto siamo 36. 36 ragazzi. Vediamo come fa la pasta, adesso sono curioso, mi interessa molto. Dunque, questa è solo... Adesso devo prendere le uova. Avevo questo. Ecco qua. Laviamoci le mani perché le uova non sono pulite di sicuro. Ecco, lei ha detto una cosa importante, laviamoci le mani perché le uova non sono pulite di sicuro. Questa è una cosa per esempio interessante, quando si toccano le uova. Assolutamente, io se tocco l'uovo, oggi non ho, ma lì c'è il bagno, me lo devo lavare col sapone. Questa è una di quelle cose per esempio da fare che mai abbiamo detto nella nostra trasmissione. Sono contento che lei l'abbia detto. No, perché è per questione di igiene. Certo. Io per esempio mi vedrà con i capelli che mi scendono negli occhi, non me li tocco. Infatti a volte dico, lei perché sei così oggi? Che sembri arrabbiata con i capelli in giro, già ne ho pochi. E gli dico no, perché stavo magari facendo un po' di pasta e quindi non li ho toccati più. Ma queste cose gliele insegnate mamma o le ha imparate lei da sola? No, me le aveva insegnate mamma, era rigorosa su queste cose, ma anche io ho insegnato ai miei figli. I miei figli sono diversa di mentalità da mia madre, perché io mi sono molto aggiornata, ho accettato cose che... Ecco, cosa stiamo facendo qua? Lei sta già Facendo questo movimento qua. Vuole che l'aiuti? Se vuole, sì, certo. Piano piano che non si sformino più di tanto, perché... sono un po', vero? Forse è meglio che non lo faccia più. No, si possono anche aggiustare. Vedete, si sono asciugate, guardate, e vengono girate, spostate in una zona del tavolo che non è bagnata dall'acqua. Vedi, qui c'aveva poca acqua. E quindi si è appiccicato. Quindi mettere un pochino di acqua in più è importante perché non si appiccichi. Per la legge ho trovato l'inganno. Anche io. No, perché sennò diventano troppo bassine. Quando esce male una cosa diciamo, hai preso cromalo. E c'è un bicchiere d'acqua nascosto che poi vedete. A cosa serve quest'acqua? Serve per... Sono domande banali, però servono un po' per ripassare quello che stiamo facendo. A cosa serve quest'acqua che lei metterà piano piano? Piano piano perché devo fare l'impasto. Quando l'impasto poi è compatto, ci metto lo strutto. E poi si lavora. Perché essendo pasta violata ci vuole lo strutto, certo. Sì. Diciamo così, che siamo quasi a 1 chilo di farina, no? Vero? 1 chilo di semola, sì. Giusto? E quindi con 1 chilo di semola quanto strutto va? Un cucchiaio. Un cucchiaio? Non tantissimo. Lei ce l'ha conservato, sì. Naturalmente. Allora, devo dire un'altra cosa, la signora mi ha fatto notare prima, signora Badora, che questo formaggio non è fatto oggi, perché in questo periodo non si fa il formaggio. Ci sono periodi dell'anno in cui il formaggio non si fa. Questo è di cooperativa. Sì. Non ha nulla di meno dell'altro. Sì, però naturalmente non è... Però non è proprio del pastore, dal pastore. Dal pastore, che non perde nulla, semplicemente è un altro sistema di vendita. Andare anche a comprarle le cose. Prima non esisteva andare in un negozio e comprare le sedate. Era una cosa assurda. Ma guardi, io le racconto questo, avevo 2 giornalisti americani
che si occupavano di cucina, che portavo in giro, e io ero fiero di fargli assaggiare la sabata che loro non avevano mai assaggiato. Beh, siamo andati in questo paese, non voglio dire quale, gli ho fatto assaggiare la sabata e c'era il filante. E allora io sono andato da questi qua e ho detto, ma ragazzi, ma scusatemi, ma vi rendete conto che voi avete spacciato per serbata questa cosa? Questi sono due giornalisti che si occupano di cucina, come lo giustifichiamo? E non mi hanno risposto, ma non c'è il prodotto. E allora se non c'è il prodotto non lo vendi o non lo spacci per serbata, no? Lei è d'accordo con me su questa cosa? Cioè vendere per vendere non ha senso, così snaturiamo i sapori. Avete visto nel frattempo tutti i movimenti che hanno fatto le mani? È molto importante perché questi movimenti sono movimenti che ci vuole un sacco di tempo per impararli a fare bene, vero? Perché vede, per esempio, dove io la impasto, deve essere pulito. Se rimane attaccato, ho sbagliato qualcosa. E anche qui naturalmente è inutile che le chieda qual è la misura, perché la misura è quanto basta, giusto? La misura è sempre quella. Quindi guardate, cercate di imparare poi ripeto, dipende dal calore delle mani, da come lo muovi, dal tempo, vero? Dipende da tante cose. Io dico, una persona è impossibile che non sappia queste cose, perché noi, anche se si andava a scuola, non è che non si andava, ci sono tante maestre elementari della mia età, che andavano a studiare, però a casa facevano tutto, sapevano fare il pane, sapevano fare i dolci. Quindi le sembra assurdo che oggi le ragazze non sappiano fare il pane? Non sanno fare niente. Facile, lo compro. Già fatto. Vorrei mostrarvi i movimenti delle mani, guardate come usa la forza. Non è in modo assolutamente... c'è una proporzione, c'è un equilibrio. E questo serve alla pasta per essere lavorata in modo particolare. Poi c'è anche il calore delle mani che sicuramente aiuta ancora di più. Sì, con le... Vedete, c'è questo movimento, la riporta indietro, la rilavora, muove la mano, guardate, è un movimento con gli avambracci. Sì, questo si fa perché assorba bene lo strutto. Sì, perché deve spalmarsi bene. Deve proprio entrare... Da questo pezzo di pasta facciamo 14 seradas. Questi piatti poveri che hanno alimentato per anni le nostre case, permettendoci di vivere una vita che era sì difficile, però almeno sotto il profilo alimentare insomma, si stava bene, si poteva soddisfare la fame, giusto? La fame non esisteva. Non esiste. Proprio la fame. Perché chi per esempio non aveva il forno in casa, quella persona povera che aveva bambini, magari mia mamma era incinta, non lo so perché chiamava queste persone. E quelli vivevano di quello, si prendevano il fuoco e il pane, si pagava. Ma le pagavano con le cose, che sono un pezzo di formaggio, una bottiglia d'olio. Ecco, stiamo preparando il sacco che conterrà il formaggio. Vediamo un po' come viene fatto. Ecco, come mai lei adesso ha deciso di mettere un po' di farina? Perché si è appiccicata. Perché si appiccica, quindi per renderla... Guardate anche il colore com'è, veramente bello, dorato proprio. E questa è la pasta naturalmente, la semola che fa questo colore. Sì, io ce la metto perché la fa più morbida la pasta lavorandola a mano, ma ne ho messo dei cucchiai. Incredibile, veramente è proprio bella da vedere. Ecco, adesso siamo nella fase ecco. Vedete i movimenti delle mani che chiudono, ecco, guardate, con i polpastrelli. Guardate com'è grande, questo è grande, questo è un pranzo. Questo è un pranzo. L'ho detto, le faccio grandette perché le faccio a mano queste ormai. Quindi quando vengono qua a mangiare le sue, mangiano solo questo praticamente? Sì, sì. Quanto ci vuole per fare tante seade quante servono per 10 figli? Beh, si fanno... Sono alzata più di una volta alle 3 di notte per fare queste cose. Ma allora, considerato la vita che facevamo, c'era la sensibilità ai sapori? Cioè noi eravamo in grado di oggi, noi assaggiamo un cibo e abbiamo la possibilità di dire che è buono, allora, oppure allora era solo la fame che ci guidava? No, non era la fame, la gente non protestava.
Eccola qui. Adesso questo. Manca qualche passaggio ancora su questa serie? Ma questa? Sì, è finita praticamente. Questa è finita, va. Va cucinata? La facciamo anche più bellina. Questo perché si fa? Perché per non entrare l'aria, rimanere aria Dentro, si schiaccia, sì. capito? E l'aria va via. Non li buca, però se c'è un po' di aria la porta fuori. E quando io le metto nell'olio non si rompono. Non si spacca, sì. Quanto viene lasciata? Quando è dorata è pronta. Perfetto, quindi si dora abbastanza in fretta. Come vedete tutte sono state schiacciate da questo portatore dell'aria, come vi avevo spiegato prima. Devo dirvi la verità, non vedo l'ora di assaggiarla, voi ormai lo sapete anche se sono un po' dimagrito, però mi piace troppo assaggiare le nostre ricette. E ci mancherebbe. Anche perché come cucinano le nostre massaie, davvero, mi dispiace dirlo, i ristoranti non arrivano. Sono veramente degli chef straordinari, dei piatti meravigliosi, ma questo tipo di alimenti Belli da vedere al ristorante, i piatti. è difficilissimo. Tutta la coreografia. Vedete, quando è pronta si gira, Non è pronta. pochi minuti proprio, bastano pochi minuti. No, ma non è pronta, bisogna rigirarla. Bisogna rigirarla ancora. Deve essere dorata. Anche qui l'occhio comanda. Eh sì. Alla fine è l'esperienza che conta, perché poi alla fine ognuno ha la sua misura, ognuno ha la sua esperienza. Per quello che quando parliamo... Linea di massima è quello. Poi che una abbia più manualità di un'altra, cioè io che le ho fatte da quando avevo 10-11 anni, è chiaro che sono più... È grandissima, è enorme, davvero è difficile. Beh, ma l'ho fatta apposta, sì. per far vedere la differenza. Queste sono le cevade, gli sto dicendo, che metteva il piatto, mamma. Questi piatti così, tutto il bianco, veniva coperto dal... Ecco, queste sono le seadas che venivano utilizzate per fare un pranzo completo, quindi è un'unità, è una misura che ormai non si usa più, perché ormai fanno queste molto piccole che alla fine del pranzo, ma una cosa così bastava per un pranzo, forse anche per la cena, perché ti riempiva veramente. È pronta, vedete? Che poi c'ha un bel po' di sostanza, Sì. Allora, è pronta, io devo assaggiare naturalmente. Ah, deve mettere il miele, no, vedete la fretta. Il miele, non mi sono sbagliata. Deve essere un pochino più liquido, va bene, a me non importa. Ecco. C'è una lavadora, abbiamo finito, vero? Sì, Posso mangiarla? Può mangiarla tranquillamente. Allora, ora, come voi sapete, prendo in mano e assaggio. Sì, prende in mano. È più buona. Buonissima. Allora, è veramente buona. Vi do appuntamento alla prossima puntata. Io mi finisco questo, è il mio pranzo di oggi. Così la mia dieta oggi finisce qui. Ci vediamo alla prossima puntata. Una nuova ricetta, una nuova strategia per costruire una pietanza, tradizioni che si innovano attraverso le mani delle nostre massaie, che sono sempre geniali. Alla prossima puntata, ciao!